Eccolo! Vai, c'era va! Eccolo! Ciao! Ma che siamo? Stiamo con la terra dei Chianti dei Chianti? Almeno io ho manchiato la fitta Questa è Andrea E questo è top Che so, queste bellezze del luogo? Bellissimo, un luogo guardato Buon gommetto non è che sia il più bello No Bellissimo Italia 1 Oddio Chi è? Chi è? Chi è? Chi è? Chi è? Chi è? Cento Deve capire Scusi Barbara Di